Proprio vero, la vita se è un lampo e pure uno stampo. E che stampo? Beato chi lo impasta. Che tocco de tosa. Che vergogna. Con una mare come Zaira e un pare come André. Ma posero davvero suo pare? Ma chi dice di sì, chi dice di no? Allora? Non è ancora arrivata? No, non è arrivata. L'hai già chiesto 2 minuti fa, ma si può sapere cosa hai oggi? Niente, cosa vuoi che abbia? E glielo chiedi? A quello che avevo io alla sua età. Tu alla sua età eri in fregola per me, non per una morbinosa figlia non si sa di chi. Come non si sa di chi? Lola è figlia della signora Zaira. Appunto, una che di mestiere faceva, figurati un po', la guardarobiera a bordo dei transatlantici. Beh, che c'è di male? Un lavoro come un altro, no? Infatti, è tornata incinta ma non sposata. È tornata col signor André. Te lo raccomando quello, un bel barabba davvero. Barabba? Ma cosa dici? Uno che è arrivato al massimo, addirittura il chef sul Normandie. Senti, io dico quello che vedo. E vedo che il signor André se ne vive a cade il mosto senza fare niente. Con una donna che con la scusa di fargli da governante è la sua amante, lo sanno tutti. E un'altra che tratta come sua figlia. Ma però porta solo il cognome della madre. Una vita da pascià, per Dio. Beato lui che può permettersela. Lo so che ti piacerebbe, ma io a gente così il mio masetto non glielo do. E poi cos'è tutta sta fretta? Sono ancora giovani. Avranno combinato qualcosa? Ah no, questo mai! Io sul mio masetto ci metto la mano sul fuoco! Ma non è mica finocchio! Ci puoi scommettere, ma neanche scemo! È solo più educato di te! Ma senti questa! Mi piace essere così col mio culetto all'insù, caro leccata così.
Ai! Sei fortunato tu. Perché fortunato? Oh, bella, perché mi piaci, no? Ah, sì? E quanto ti piace? Se vieni con me te lo mostro. E alla pasta chi ci pensa? Tu, se no che ti pago a fare? Uffa, stringimi. Come faccio? Ti sporco tutta. Dai qua. Ma che fai? Te le pulisco, no? Mi ecciti troppo. E allora? Allora, prima devi diventare mia moglie. Ah, è così? Con me no, con le puttane sì, eh? Intanto, per tua norma regola, io con le puttane non ci vado. E poi sì, è proprio così. Con te no. Perché non voglio mancarti di rispetto. Per tua norma e regola? Ma sei scemo? Attento, Masetto. La verginità è come la briciola di pane. Arriva un uccello e se la porta via. Cosa vuoi dire? Che sei uno stronzo. Scusami, è che vengo in giro mezza nuda. Fa caldo, cosa devo fare? Vestirmi da suora? La pasta è lievitata. Uffa. Ci vediamo dopo pranzo, basta prenderti alle 3. Ma vanni a rispettare un'altra. Svergognata. Dici a me? Potevi pulirti almeno. Mi sono appoggiata ai sacchi. So ben io a cosa ti sei appoggiata. Ti pulisco io. Ai! Mi hai fatto male. Benedetta. Senza testa sono più belle. Il corpo è più espressivo del volto. E soprattutto... Aveva l'abito nero di ordinanza, il colletto bianco, le calze nere, la pelle bianchissima. Una bomba. Cazzo. Stava con un altro, ma lo lasciò per me. Me lo sacrificò. E tu in cambio l'hai sacrificato i tuoi viaggi, le tue avventure, la tua vita randagia. Io ho rinunciato solo ai miti cretini di oggi. Quel loro boom li farà scoppiare. Da qui invece... Che schifo, mamma! Te li mangi però. Ringraziamo il Dio che li ha creati. Sia lodato Gesù Cristo, padre. Sempre sia lodato. Ho una cosa da darti. Il papà buono ti proteggerà. Il papà buono. Guarda se l'acqua bolle e assaggia il sale. Mi pare giusto. Lo sai che Andrei è salato? Lo so, lo so. Adesso pulisciti le mani e metti sul vassoio 2 bicchieri, una caraffa di vino e 4 monta su. Porta tutto al Paron e nello studio con Pepe.
Chi c'è, Zaira? Mia figlia si è fatta grande. Ringrazi Dio che l'ha creata. Venga, padre. Il culetto le spetta di diritto. È il boccone del prete. Il culetto. Grazie, figliola. Grazie, Dio ti benedica. Grazie. Ma è vero che con Maxima avevate un amante in comune, una famosa danzatrice? Famosa sì, ma non per la danza. Una volta si fece prendere da 12 uomini di seguito, uno dopo l'altro. Amava i riti lei. Ma lui era impotente, no? Lui la scaldava. Poi arrivavo io. Te l'ho detto, amava i riti. Oh, Lola! Bonjour, ma petit. Che piacere. Buongiorno, Monsieur Pepe. La mamma mi ha mandato a bere e da mangiare. Che buon odore di forno. Semmai di fornaio. Allora, com'è sta Tommaso? Che te ne importa? Mica lo devi sposare tu. Buono. Se fa l'amore, come fa il pane? Sei una ragazza davvero fortunata. Merci. Lascio qui. Ho intriga la proiezione. Lascialo lì. Lascialo lì. Grazie. Non è il vassoio che intriga. Ah, ah. Questo no. È proibito, lo sai. Io sono come Barba Blu. Tutte le porticine meno una. E quello? Da dove viene? Da un vecchio battello, l'Atalante. Funziona ancora? Penso di sì. Prendilo. Aiutami. Dai, vieni qua, dai. Che fai? Mettimi giù. Dai, vai adesso. Su, fila. Te lo regalo. Forza, lasciaci lavorare. È già un lavoro delicato. Tante volte dovessi scambiare un culo per un altro. La trovo deliziosa. Un bignè alla crema. Anche qualcosa di più. Una rara porca naturale, pronta a tutto. Ma chi, Lola? No, quella. Ah? E chi è? Carla, una sposa di provincia spudorata e amorale. E con una paura dell'inferno che la rende ancora più croccante. Dove l'hai agganciata? Nell'atelier di Michel. Era andata per un vestito. Questo è solo un provino. Oggi torna per il servizio completo. Arrotonda. Le ho garantito che le foto saranno pubblicate solo in Francia. Del resto, qui in Italia nessun editore oserebbe. André, ci vieni anche tu? Certo che ci vengo.
anche se, e mi dispiace molto, temo che lei resterà delusa. Noi vogliamo da lei molto meno di quanto lei sembra disposta a darci. A me fa solo piacere se vieni. Michelle è un po' gelosa quando mi vede con certe modelle. Beh, si sa, le donne ci provano sempre a farti diventare un altro. Per questo ogni tanto devo fare il cattivo e dar libero sfogo al resto delle mie voglie, come Zaira chiama le mie avventure. Bravo, André. Fai vedere a tutti che tu ha se tu ha. E sta solo a loro prenderti o lasciarti. Vieni, dai, ti accompagno. È una splendida giornata. Te lo faccio diventare una cosa mai vista, modernissimo, un'autentica fabbrica di soldi. Piano! Piano! Là! Là! Piano! Piano! C'è il cavaliere d'Italia! Oh. Non vedo nessun cavaliere. E i cavalieri d'Italia che sono? Uccelli! Ma va? Sembra un tipetto così innocuo. Beh, non molesta nessuno, guarda e basta. Vieni, dai. Capisci, Lola, voglio mettere su una fabbrichetta di grissini preconfezionati e lanciarmi nella produzione in massa di pane in cassetta e tagliatelle all'uovo da esportare in Germania, magari impiantando anche un allevamento razionale di galline vaiole con trasporto meccanizzato di mangime. Sono tante, Lola, le cose che voglio fare con te. Io invece una sola. Aspetta, andiamo almeno più là, c'è il guardone. E beh, non molesta mica nessuno. Guarda e basta. Io Tommaso. Folle, banderuola. Folle, banderuola del mio cuore. Oddio, la sarta! Ho appuntamento alle 5, corri! Arriverai in tempo, non temere. Ormai che ti importa dell'abito? Tanto non mi sposi più. Lo voglio lo stesso. Magari per sposarne un altro. Si può sapere cos'hai questa volta? Ai, porca! Fai qualcosa, se no mi muori dissanguato prima di arrivare dalla sarta. Fa qualcosa tu, maledizione! Prendimi il fazzoletto dalla tasca! Non lo trovo, non c'è nessun fazzoletto. Non c'è proprio niente. No, porco cane, Lola, ferma il sangue, usa la tua camicetta, la gonna, qualunque cosa. Aspetta un po'. Dai qua. Ah.
succo di donna è un ottimo disinfettante. Tu sei proprio matta, eh? Ma che ci sarà in questa testolina, eh? Che ci sarà? Solo perché oggi è Pasqua, eh? Ma è l'ultima volta che mi presto. Che ci posso fare se mi fa schifo? Che schifo è schifo? Pregiudizi, complessi, repressioni. Lo so io quanto è bravo il tuo dito. Cosa hai mangiato, maledetta uccella? Lascia, faccio io. Cosa ciucci, stupidina? Ti piacerebbe che ce l'avessi così? Dai, parli, stupidone. Vengo con te. Sei matto? Vestito della sposa, visto dallo sposo, uguale matrimonio andata a remengo. Mi raccomando con quella tua sarta. Le francesi sono tutte un po' puttane. E le sarte anche. Lei è tutte e due le cose. Quindi figuriamoci. Ma perché devo voler bene a un cretino così? T'aspetto al bar. Porco cane, che tempaccio. Capriccioso, capriccioso come le donne. Vi, j'arrive, subito. Oh, c'est toi. Vite, mon chou, vieni avanti. Scusi il ritardo, signora Michel. E che altri appuntamenti? Facciamo presto. Quel orage. Voilà. Bello. Un capolavoro davvero. Sta venendo una meraviglia. Spogliatelo, proviamo subito. Ah, sì. Foto d'art, bien sûr. Ma le modelle in Italia non hanno classe. A Parigi era un'altra cosa, più chic. Ah, e com'è che siete venuti qui? Oh, mon Dieu, la mia schiena. La guerra, la politica, il cinema. Io costumista, lui operatore. Ma è acqua passata. Voilà. Perfetto. Attends, ti manca il velo. Ne bouge pas. Se no ti pungi, j'arrive. Ho accettato solo perché sono foto artistiche, signor Andrea. Ma certo, mia cara, artistiche e poetiche. Non stringa le gambe, però. Ecco così, brava. Ora sollevi la sottoveste e si inchini un po' in avanti. Deve spogliare. Rien de rien, non, je...
Ecco fatto. Che ne dici? Ma non saprei. Che schiedi a ma petite? Qualcosa non va? No, niente. Forse il buio. La pioggia. Succede sempre la prima volta che indossi l'abito da sposa. Ma poi passa. È solo un po' di scarafaggio. Un po' di che? Mais oui, comment on dit? Cafard. Ah, malinconia. Lo dice anche Andrea quando la mamma è triste. Oui, malinconia, tristesse. Ma io non sono triste, signora Michelle. Sono incazzata nera! Oh, bravo Lola! Toujours incazzati bisogna essere, anche quando ci si sposa! Del tempo. Tutto quello che ci voleva. È bello almeno. Calabrese non è un mambo piemontese, ma hey mambo, no, non è tarantella, hey mambo, non voglio mozzarella, no, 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 mambo italiano, prova ad assaggiare pulpe, triglie e baccalà, oh, hey cumpa, gridava il giorno a tutto spiano, cambiando sempre l'italiano, ma col suo mambo, lei continua sempre imperterrita a cantare soltanto hey mambo, mambo italiano, hey mambo, mambo italiano. È qui finita, non è più partita e da noi sempre restata col suo mambo italiano. Non è calabrese, non è un mambo piemontese, ma è... Smettila Lola, andiamocene. Io no che non me ne vado. Come no? No, perché piove. E devo andare al cesso. Dicendo sempre ehi bambino, non bere molto vino. Poi continua sempre imperterrita a cantare soltanto ehi mambo, mambo italiano, ehi mambo. Serve una mano. Mambo italiano, sì sì sì. La storia è qui finita, non è più partita e da noi sempre restata con il mambo. Ragazzi, guarda, chi c'è in mambo! Adesso basta! Ma che fai? Sei scemo? Tu vieni via con me. Che maniere! Lasciami, mi fai male, ma chi ti credi di essere? D'ora in poi tu balli solo con me. E poi siamo noi, gelose! Vuoi che ti rompa quel muso da beduino che hai? Tu,
quello, sono un bebè cieco, è una forza. Eh no, Flip, no. Manco morta lo sposo. Io sono libera, libera, libera di fare quel cazzo che voglio. Beata tu, magari anch'io. Basta. E stai fermi. Signorina, salga, le do il passaggio. Io vado dove va lei. Ovunque vada. Salga, su. Ma di che ha paura? Sono un gentiluomo, sa. Ma che non si vede? E signorina, salga, su. Lola! Dai, dai! No, Lola, dove vai? Ha rotto il giocattolo? Quale giocattolo? Quello che le correva dietro e la chiamava. Lola è lei, no? Io? Io no. Io mi chiamo Zaira. Permette, dottor Lenzi Remo. Sono io il Remo delle pellicce. C'ho un laboratorio che presto diventerà fabbrica. Guardi, guardi dietro. Tocca, tocca. Senti che morbidi. Hai proprio un bel corpo, Zaira. Potresti fare la modella, sai? Magari per le mie pellicce. Ti va un po' di musica? Rilassati, cocca. E poi mi dici dove devi andare? Vuoi che chiuda il finestrino? No, lasciala aperto. Ho bisogno di aria e di pioggia. Paura? Io non ho paura di niente. Che forza, Zaira. Tu? Stai calma, stai buona, stai con me. Lascia, mi voglio scendere. A pischè. Prima va in giro senza mutanne e mo non ce lo sta. E che ci ho scritto, Giocondo? No, ma si capisce lo stesso. Ah, mi sfotti pure, eh? E mo te sfotto io. Vieni qua, apri. Vieni qua, e vieni. Togli le mani di dosso. No, no. No. Ma sei scema! Prima per i morti! E mo? E mo mi fai Maria Coretti? Zaira, tu lo sai che sei? Lo sai che sei tu? Sei una zoccola! Mignotta! Mandone! Donna! Aia! Aia, brutta mignotta! Aia! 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 Aia. Quando cazzo va? Merda. Non si fa così, eh! Non si fa! Aspetta.
Che ti è successo? Niente, ho preso la pioggia. Come mai ancora sveglio? Mi preparavo per andare a caccia. Più tardi passa Peppè. La mamma? Sopra. Sta dormendo. To. Asciugati. Se no ti pigli un malanno. Dai. Prima devo togliermi il vestito bagnato. Raggimelo davanti mentre mi spoglio. Quello che vuoi. Me. Non scherzare, bambina. Non scherzo affatto. Se sposo Tommaso, sarò tua. Ma non dire sciocchezze. Potrei essere tuo padre. Lo sei? O non lo sei? André! Lola! Puttana! Da che pulpito? Li ho viste, sai, le tue foto postribolari. Complimenti! Le altre passi, ma mia figlia no! Disgraziata, che ci hai fatto alla tua amante, eh? Che ci hai fatto? Dimmelo, dimmelo, voglio sapere tutto! Pazzo gelosa, che c'è da sapere? Era bagnata come un pulcino e io l'ho aiutata a asciugarsi e basta, non c'è altro, non c'è altro! Io piuttosto voglio sapere tutto da te. Tutto cosa? E questa volta voglio la verità. Di chi è figlia Lola? Ah, vuoi saperlo, eh? Il sospetto ti rode. Beh, da me non lo saprai mai. Mai, per questo non te l'ho detto. Perché volevo che restasse un dubbio. Un dubbio che proteggesse Lola e salvasse il nostro amore. Invece no! No, non è servito a niente. Perché tu sei così porco che l'idea che Lola potesse essere tua figlia invece di trattenerti ti eccitava. No! Lola è figlia di Jean. Dai, dammi un'altra sberla. Te lo ricordi, Jean? Il tuo amico macchinista del Normandie? Eh? È lui che ci ha fatto conoscere, io ero la sua amante. E tu lo sapevi. Lola l'ho avuta da lui, ma quando già conoscevo te. È stato un suo regalo da Dio. Ti piace, porco? Eh? Ti piace? E adesso che sai che Lola non è figlia tua, vai, vai, corri dietro! No, no, Zaira, no. Lo sai che sei l'unica donna che abbia mai amato. Porco! No, no, porco, no, no, amore, porco, no. Porco. Mi senti, Zaira, eh? Oh, sì, senti, senti quanto ti amo. No, lo senti? Bugiardo, sento quanto ami lei, è lei che vuoi. No, no, non è vero, non è vero, non è vero. Non dire così, Zaira. No, lo sai no. Che non è vero? Non c'è nessuna donna che mi eccita come te. No. Nessun'altra al mondo, nessuna, nessuna. No. Tu sei la sola che possa veramente amare. Oh, sì, sì, Zaira. Che culo, Zaira. Sì, amore, sì. Nessuno, ti giuro, nessuno, nemmeno il destino ci può separare. E piantala, mi dai sui nervi. Cos'è, non le piace la canzone? No, non mi piace tu. Beh, che hai da guardare? Non è ancora cotto? Se ho chiuso vuol dire di no, no? Strano, stando al tempo dovrebbe essere pronto. Ah, è così? Vuoi insegnare il mestiere a me per caso? E lei deve incazzarsi proprio con me se è andato in bianco con Lola? Senti un po', Frocetto, tu il nome di Lola non lo devi nemmeno pensare, chiaro? Chiaro, ci mancherebbe. Chiaro sto cazzo!
brutto raccanculo, adesso ti sistemo io. Il pane brucia! Guarda cosa hai combinato! Serve altro? Un chilo di Montasù. Ah, mi dispiace signora Rosa, ma per il pane lavorato ci vorrà ancora una mezz'oretta. Oh, belle, perché? Capricci del forno. E dei fornai. Quando hanno la testa chissà dove. Dove vai che ce l'abbia? Al matrimonio, no? Purtroppo. Tutta colpa di quella là, se Masetto non è più lui. Guarda che non sei mica tu che devi sposare Lola, ma tuo figlio? Speriamo almeno che quella smorfiosa non abbia preso da quel sacripante del signor André. Ma sei quasi tuo consuocero. Mio consuocero quel satanasso? Se Lola fosse davvero la figlia del signor André, io il mio Masetto non gliel'avrei mai dato. Bravo. Buongiorno a tutti. Buongiorno a te, Lola, il solito. Niente pane stamattina, solo Masetto. Guai a te se metti piede là dentro, eh. C'è un'infornata supplementare da fare. Non distrarmelo troppo. Hanno bruciato il pane per caso? Ma guarda questa! Salve! Che avete combinato? Dove sei stata? Con che faccia ti presenti? Con che faccia io? Tu piuttosto? Che prima mi fai le scenate di gelosia al bar e mi svergogni davanti a tutti e poi mi insegui per strada costringendomi a salire sulla macchina del primo che passa. Io ti ho obbligato a salire su quella macchina? Sì, tu, e la tua maledetta gelosia. E sai cosa è successo in quella macchina? Vuoi che te lo dica? Cosa? Peggio per te. Peggio un cazzo, parla! Parla! Sono stata violentata. Vuoi a te se vieni a rompermi i coglioni e bada al forno! Tiè! Cos'è questa storia? Se è vera ti strozzo! Parla! Avanti, su, parla, dai! Sì, violentata! Quello della macchina ha preso una stradina secondaria, poi si è fermato e mi ha saltato addosso. Si è accorto che ero senza mutande. Io allora mi sono ribellata. E lui mi ha colpita, immobilizzata, legata. Io urlavo e ti chiamavo. Oh, quanto ti ho chiamato, Masetto. Sapessi quanto ti ho chiamato. Ma lui rideva, nessuno poteva sentirmi. Io gli ho detto, mi lasci. Sono vergine. La scongiuro e la prego, sono vergine. E allora lui mi ha aperto le gambe di forza e non si è trattenuto più. E poi cosa? Parla, per Dio, parla! Se l'hai tirato fuori e me l'ha ficcato dentro! Hai capito, stronzo? Mi ha sverginata! E la colpa è tua! Non è vero, basta! Ti sei inventato tutto, non è successo niente! È successo, invece è successo! Questa è pulita, serve a coprire la pasta che lievita. Proprio quello che ci vuole dal momento che mi sei venuto dentro. E magari lievito io. Poco male, basta dire a quella tua sarta che si sbrighi a finire il vestito. Ti amo. Mona, gira questo il tuo galo!
cercano suo marito. Di gran bellezze qua ce n'è una sola, fresca come il mattino. Si chiama Lola. Se ti vuoi riposare, fornaio mio, stanotte al posto tuo ci vado io. Un anche a me. Ciao, pacare. Il dovere coniugale mi impone solo quello di mio marito. Ai! Auguri, figli mosci! Oh, basta, Scorpio! Fermo, fermo, Ginita! Dai, non serve! Fermo! Al volo, padrone! È il suo! Pipì. Anche. Come anche? Anche cosa? Ah, ah, niente domande se vuoi che ti dica la verità. Non sarà mai visto un banchetto così. Neanche se fosse stata tua figlia avresti potuto fare tanto. Ah, sì, sì, direi che è venuto proprio bene. Anzi, fammi andare a controllare la tuta nuziale. È il mio capolavoro. Scusami. Forza, Zaira! Un bacio con lo sposo. Tre cose che sei a sto mondo che non ha senso. Lo sei o per aria, e il pesce in acqua e il caffè della mona. Perché la mona non va contatore. Tutte le donne che tira che moro toccando le tette che tira la viola. Anche a me si è fatto così, toccando la panza, metti il chichino. Ma siamo tutti in penitenza. Insomma, dai, basta a piangere, Demo. Mangia qualcosa, che stanotte ti posso divertire. Io ho un regalo per te. Anch'io. Non devi dirlo a nessuno, però. Deve restare un segreto fra me e te. Anche il mio. Con questo ti proclamo membro della mia congrega. Oh.
Oh, André, è stupendo. E tu cos'hai da darmi, eh? Lo sai, mi sono sposata con Tommaso, quindi ho perso la scommessa. Ah. Hai vinto tu. Devo pagare. No, Lola, no. No, smettila. Ma che hai capito? Intendevo dire che devo ancora darti la mia bomboniera. Lola, Lola, non avevo mai incontrata, sai, una come te. Neanche io uno come te. Sono davvero un uomo fortunato. Tutti gli uomini che mi piacciono sono fortunati. Sì, proprio fortunato. Pronti? Sarà fedele. Ma chi? Lui a lei o lei a lui? Beh, a tutti e due. Ti chiamano e tanto basta, no? Che c'entra la fedeltà con l'amore? Altro che, se c'entra. No, no, non c'entra per niente. C'entra, c'entra. Ma e no, come? No, ti dico di no. Fatto André? Bello, ti sei messa anche il regalo della sarta? No, niente mutande. Come niente mutande? Me le sono tolte insieme al velo quando sono salita in camera. Mi davano fastidio. Mi dici la verità, Lola? Te l'ho già detta. Basta che non me la chiedi. Sarai mica gelosa anche adesso che siamo sposati per caso? Soprattutto adesso. Ti sei forse già pentito di averlo fatto? Beh, ancora non lo so. Dopotutto è la prima volta che mi sposo.
Perché intendi tradirmi per caso? Beh, ancora non lo so. Dopotutto è la prima volta che mi sposo.